Buongiorno da Renzo Micheletto, ben ritrovati con questa nuova puntata di Radio Veneto Agricoltura, una puntata che oggi dedicheremo agli alberi monumentali, un argomento curioso anche interessante perché ricordiamoci sono quasi 3.000 e per l'esattezza 2.734 gli alberi monumentali iscritti nell'elenco gestito dal Ministero per l'Agricoltura in Italia, sono un centinaio nel Veneto. Sono alberi storici, alberi ricchi di storia e di curiosità. Parleremo di questo con la collega di Veneto Agricoltura, la dottoressa Giovanna Bullo, alla quale chiediamo se per piacere iniziamo ad inquadrare questo tema e spieghiamo cosa sono gli alberi monumentali. Sì, buongiorno, come hai detto tu Renzo, gli alberi monumentali dal 2013 appartengono ad un elenco che è nazionale degli alberi appunto monumentali d'Italia, quindi un elenco che viene curato dal Ministero delle Politiche Agricole attraverso i carabinieri forestali su tutto il territorio nazionale. Scusami, da poco, proprio nei giorni scorsi, con 332 nuove iscrizioni, l'albo, questo elenco Sì. nazionale, conta oggi 2734 alberi monumentali presenti in tutte le regioni italiane. Sì, è stata fatta una ricognizione negli anni recenti, quindi appunto gli alberi monumentali iscritti oggi sono circa poco meno di 3.000 e verrà questo elenco peraltro aggiornato periodicamente ovviamente con le nuove iscrizioni. A questo proposito posso dire che anche il singolo cittadino può segnalare una pianta che ritiene meritevole di essere iscritta all'elenco, cosa che peraltro lo porta ad essere tutelato dalla legge, e lo può fare segnalandolo al comune, compilando una semplice scheda che può scaricare sempre dal link del sito del Ministero delle Politiche Agricole, ed è un'azione importante perché spesso l'occhio del cittadino arriva lì dove le istituzioni difficilmente conoscono, ecco, il dettaglio territoriale. Ascolta Giovanna, quali sono le caratteristiche, i requisiti che deve avere un albero monumentale? Sì, un albero monumentale non necessariamente è solo un albero antico, vetusto, come diciamo noi, ben conservato, in un buono stato di salute, che abbia conservato anche una forma naturaliforme, perché spesso magari invece è stato oggetto di potature pesanti o altri interventi. Ma può essere una pianta anche importante sotto il profilo etnografico, storico, culturale. A questo proposito in Veneto ce ne sono parecchie di piante monumentali proprio per aspetti più culturali che prettamente naturalistici, o per entrambe le cose. Se dici Renzo posso citarne un paio. È proprio questo che volevo chiederti. Vediamo di vederne magari poi in sovraimpressione, anzi qui alle nostre spalle, in sovraimpressione potete vedere il sito del Ministero, dove poter poi vedere l'elenco di degli alberi monumentali presenti in tutte le regioni, ma anche nella regione Veneto. Ricordiamo che la regione Veneto gestisce proprio anche una pagina dedicata agli alberi monumentali. Ma vediamo e vediamo poi anche alle nostre spalle alcuni di questi alberi monumentali presenti nel Veneto. Di quali ci parli? Sì, allora preparando la puntata di oggi ho scelto 3 piante. Una è la quercia di Villanova di Fossalta di Portogruaro. Quindi in provincia di Venezia. Siamo in provincia di Venezia, è una rovere, è una quercia. Perché è così importante? È molto bella, sia perché è veramente antica, le vengono attribuiti più di 500 anni, ma la tradizione vuole che ne abbia 700. È una pianta bella sotto profilo puramente paesaggistico, estetico, e la prima notizia documentata risale al 1586, perché la quercia sorge presso una chiesetta intitolata a Sant'Antonio, dedicata a Sant'Antonio, e appunto viene citata la quercia come luogo dove venivano eseguite le riunioni dei capifamiglia, quindi è una testimonianza appunto anche storica. Prima di passare al prossimo albero monumentale, ricordo ancora che la Regione Veneto gestisce una pagina sul sito internet regionale dedicata appunto agli alberi monumentali. È una pagina costruita veramente molto bene perché
dei 100 e oltre alberi monumentali presenti nel Veneto c'è una scheda con la foto e con la storia e le curiosità anche di ciascuno di questi alberi. Quindi andate a vedere sul sito della Regione Veneto appunto la pagina degli alberi monumentali. Sì, le piante sono anche geolocalizzate, quindi sono reperibili, perché ovviamente non tutte sono in luoghi Facilmente accessibili. raggiungibili o facilmente reperibili anche urbanisticamente parlando, insomma. Ecco, Questi che invece di cui stiamo parlando adesso sono facilmente raggiungibili. Sì, per la quercia di Fossalta è proprio visibile anche dalla strada, e veramente se si fa una gita fuori porto, anche a Portogruaro, che è una bellissima cittadina, merita un passaggio, una sosta. Il prossimo. L'altra pianta a cui ho pensato è la sequoia di Longarone. Anche in questo caso una sequoia molto grande, e nota perché è sopravvissuta alla tragedia del 63 del Vajont, porta le ferite di questo evento, quindi la pianta fu danneggiata dall'ondata di piena, ma sopravvisse e resistette, insomma, a quell'impatto, perciò è diventata un po' il simbolo anche di una costruzione, un po' la memoria della tragedia, sì, ma anche la capacità poi di riprendersi, insomma, di superare questi eventi drammatici. Anche questa è una pianta che comunque dal punto di vista naturalistico e vegetale, insomma, quanto è alta? Importante monumento, è 32 metri, quindi è un albero a cui vengono attribuiti più di 150 anni d'età, insomma. E come è arrivata a Longarone una sequoia? Beh, chi lo sa, nel senso che probabilmente sono anche piante di natura ornamentale, quindi venivano usate a scopo puramente ornamentale e poi si sono adattate e ambientate. Quindi vuol dire che una sequoia, che non è proprio un albero della flora locale, però si è ambientato benissimo nella zona, nel Veneto, e quindi nella zona di Longarone. Devo dire che molte piante dell'elenco degli alberi monumentali non sono piante autoctone, perché per esempio appartengono a giardini storici delle ville, nel Trevigiano ce n'è più di qualcuna, e quindi sono proprio piante esotiche che venivano usate a scopo ornamentale. Non per questo però si è deciso di escluderle dall'elenco nazionale, perché comunque meritevoli sotto profilo appunto paesaggistico e storico-culturale, se non proprio strettamente botanico, insomma, in questo caso. Ascolta Giovanna, prima di passare al terzo albero che ci illustrerai tra poco, perché Veneto Agricoltura? Com'è che Veneto Agricoltura è coinvolta in questo progetto? Sì, Veneto Agricoltura si occupa prevalentemente degli aspetti di valorizzazione di queste piante, e il compito le è assegnato da una legge regionale del 2002, la numero 20, che pur superata dalla legge nazionale, che oggi appunto ha ricondotto a livello statale, insomma, la competenza sull'elenco, sopravvive, diciamo così, e quindi conserva un suo ruolo, un suo valore. L'accordo fra Regione Veneto, l'Agenzia Veneto Agricoltura e il Comando Carabinieri Forestali è proprio quello di conservare un ruolo di valorizzazione, quindi tutto ciò che riguarda la divulgazione, anzi approfitto per dire che con il prossimo anno scolastico Veneto Agricoltura promuoverà proprio una serie di iniziative didattiche dedicate agli alberi monumentali su tutto il territorio regionale per un biennio, quindi per l'anno scolastico a venire e per quello successivo. Magari in una delle prossime puntate di Radio Veneto Agricoltura riprenderemo il discorso. Sì, stiamo procedendo, insomma, per organizzare questa cosa, però senz'altro ci sarà. Per dire comunque che la Regione Veneto Agricoltura sono impegnati nella valorizzazione, nel far conoscere un patrimonio naturalistico che è veramente straordinario da conoscere e importante. Ecco, l'ultima pianta che volevo citare, una pianta montana, questo è un faggio, il Fagher del Cristo, quindi siamo sempre in provincia di Belluno, è una pianta dentro una formazione forestale, quindi non così facilmente reperibile, ma si chiama del Cristo perché porta un capitello proprio affisso sul tronco, perché anche in questo caso era luogo di culto, lo è tutt'oggi, insomma, di culto, di pellegrinaggio. Più di una pianta monumentale antica, quindi conserva anche questo aspetto religioso
anche in zone di pianura si trovano spesso appunto i capitelli o crocefissi, cose di questo tipo qua. Benissimo. Ecco. Ascolta Giovanna, il nostro tempo si è esaurito, oggi abbiamo voluto soltanto far assaggiare una bellezza, a volte forse anche poco conosciuta, ma ricordiamo che è possibile vedere le schede di tutti gli oltre 100 alberi monumentali presenti nel Veneto, poi sono anche geolocalizzati, quindi sono facilmente raggiungibili. Andate sul sito della Regione Veneto, alla pagina Alberi Monumentali, dove potete trovare tutti gli alberi monumentali presenti nel Veneto, mentre sul sito del Ministero delle Politiche Agricole sono presenti quasi 3.000 alberi monumentali di tutte le regioni italiane, quindi anche un aspetto molto importante sotto il patrimonio naturalistico che abbiamo a disposizione, che magari anche poco conosciamo. Il nostro tempo si è concluso, l'appuntamento è per giovedì prossimo. Un saluto a tutti quanti. Grazie.